Shuri, mi ricordo quando correvi da piccola nei campi del Babagunda, sperando di non essere divorata da un leone. Ti ricordi tutto quello che ho detto sulla pace e la fratellanza fra i popoli? Dimenticalo pure. Tanto so che te ne sbatterai la wallera di quello che ti ho detto e fonderai un partito antisemita contro i bianchi. Oh sì, quel popolo di schiavisti colonizzatori, che tu non hai mai odiato, ma che prenderai in giro per il colore della loro pelle. e per cose fatte secoli fa. Pensavo di essere stato uno dei peggiori personaggi della Marvel, ma per fortuna me ne vado con la sicurezza che non sarò mai una merda come lo è il tuo film. Ah, se vuoi risollevare gli share della tua performance, ammazzati per depressione. Ti assicuro che morire funziona per coprire la merda che hai fatto in vita. Tuo fratello, Ciala.